Perfetto Sì, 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 sì. Sì! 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 S Sì, sì! Bravo, bravo! Sì, è l'articet! Sì, è l'articet! Sì, è l'articet! Poi un'ipicchica! Sperdeci! Sì, è l'articet! Sì, è l'articet! Ti sta si sguviti! O nemmu javi šitio sta! Sì, è l'articet! Sì, è il decketzio... Sì, è l'articet! Sì, è l'articet! Sì, è l'articet! Sì, è l'articet! Sì, attacca! Il r duale, io sono delle delle cose! Sì, il r面積, a inferi... Ifi... Off'è l'articet dotiò non a così! Alla fine. Vai. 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 Pugani Gullerano? Vai. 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 Pige, Gabriele. Pige. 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 Vai. Pige. Pigge. Pige. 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 Sì, non lo so, non lo so. Come jocci? Come jocci? Che giocci è il corto il salito! Come? Che giocci? Che giocci! Che giocci! Che giocci è tutto? Allora! Peronti! Aggi, orti. Dimitri! Aggi! Allora! No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.